No, non si parte. Riprendiamo i sentieri da qui, curvo sotto il mio vizio, un vizio che ha sprofondato le sue radici di sofferenza al mio fianco fin dall'età della ragione, e che sale al cielo, mi abbatte, mi atterra, mi trascina l'estrema innocenza e l'estrema timidezza. E' detto, non ricare al mondo i miei disgusti e i miei tradimenti, dunque andiamo, la marcia, il fardello, il deserto, la noia e la rabbia. A chi offrirmi? Quale bestia bisogna adorare? Quale sacro simulacro aggredire? Quali cuori spezzerò? Quale menzogna devo inventare? In quale sangue camminare? Guardarsi piuttosto dalla giustizia. La vita dura, l'abbruttimento semplice, sollevare col pugno inaredito il coperchio della bara, sedersi, soffocarsi. Così niente vecchiaia né pericoli. Il terrore non è francese. Mi sento così derilitto da offrire a qualsiasi simulacro divino slanci verso la perfezione. Oh mia abnegazione, mia meravigliosa carità, qua giù però, dei profondi sdomine, quanto sono stupido. Fin dalla prima infanzia ammiravo il carcerato intrattabile su cui incombe l'ergastolo. Visitavo le locande e le camere ammobiliate che avrebbe potuto consacrare soggiornandovi. Vedevo con la sua idea il cielo azzurro e i campi fioriti. Nelle città fiutavo il suo destino. Aveva più forza di un santo, più buonsenso di un viaggiatore. Aveva solo se stesso come testimone della propria gloria e della propria ragione. Per le strade, nelle notti d'inverno, senza dimora, senza vestiti, senza pane, una voce mi stringeva il cuore gelato. Debolezza o vigore, eccoti qui, questo è il tuo cammino. Tu non sai né dove vai né perché vai, ma entri in ogni realtà, rispondi a ogni richiamo. Non ti uccideranno più neanche fossi un cadavere. Al mattino avevo uno sguardo così smarrito e un aspetto così evanescente che quelli che ho incontrato forse non mi hanno veduto. Ma l'orge e l'amicizia delle donne mi erano proibite. Nemmeno un compagno. Mi vedevo davanti a una folla ostile, esasperata, di fronte al plotone di esecuzione, piangere per la sventura che non potevano capire né perdonare, come Giovanna d'Arco. Preti, professori, padroni, vi sbagliate, consegnandomi alla giustizia. Non sono mai stato di questo popolo. Non sono mai stato cristiano. Sono della razza di quelli che cantavano nel supplizio. Non comprendo le leggi. Non ho senso morale. Sono un brutto. Sì, ho gli occhi. Ho gli occhi chiusi alla vostra luce. Sono una bestia. Un negro. Ma posso essere salvato? Siete dei falsi negri, voi, maniaci, feroci, avari. Mercante, tu sei negro. Magistrato, tu sei negro. Imperatore, vecchia prurigine, tu sei negro. Hai brindato con un liquore della distilleria di Satana. Ma questo popolo è ispirato dalla febbre e dal cancro. Infermi e vegliardi sono tanto rispettabili da chiedere di essere bolliti. Sarà più saggio lasciarvi questo continente dove la pazzia si aggira per fornire ostaggi a questi miserabili. Entro nel vero regno dei figli di Cam. Conosco ancora la natura. Mi conosco. Basta con le parole. Seppellisco i morti nel mio ventre. Gridi, tamburi, danze. Non scorgo nemmeno l'ora in cui, quando i bianchi sbarcheranno, io cadrò nel nulla. Fame, sete, gridi, danze, danze, danze! Ciao. Grazie a tutti.